Monopoli sorge ai piedi del gradino delle murge che, inciso da piccoli burroni, le lame, scende in mare. Tutta sul mare la città medioevale e le reti sulle rive ci ricordano che questo porto è tra i primi delle Puglie. Ma lo stemma cittadino, tre rose in campo rosso, evoca i giardini di una terra ferace. La cattedrale ricopre sotto un più recente volto barocco le antiche fattezze romaniche, di quando nel 1107 la fondò il vescovo Romualdo. Uno sguardo al portale al rosone di San Cosimo prima di tornare alla cattedrale, perché oggi è la festa della Madonna della Maglia. E quando è sera torna verso il mare l'immagine che viene dal mare e torna a raccontare la sacra leggenda. Il vescovo Romualdo aveva costruito la chiesa, ma non c'erano travi per il tetto. Fu allora che la Madonna apparve a un devoto. Gli disse che le travi erano sulla spiaggia. E infatti una zattera galleggiava con l'immagine miracolosa. Ma per due volte rifiutò di approdare, finché il vescovo non si mostrò. E il tetto fu costruito, che questa sera è cupola di luce.